te. L'incontro mai avvenuto è quello improvvisato, le orecchie che mi squarciano, l'arte che mi incanta, il gioco del destino, la medicina che guarisce, il premio alle illusioni, l'ostacolo alla fine, il rifiuto di ogni guerra, risorsa ad ogni morte. Tu sei guardarti e non averti, e ancora principio e fine. Ogni lacrima e sorriso, tu, natura, che vinci ogni dominio. Ti prenderò la notte e d'improvviso non saprai chi sono, o forse tutti quelli che hai amato. Mi infilerò nel pigiama, nella testa, ogni carezza lascerà l'impronta, ogni uomo così sarà scomparso. Resterò nel tuo bene e nel tuo male, sarò luce, ma anche lampada fulminata. Sarò il tuo sesso, il tuo cuore, il tuo culo. Sarò comunque tutto quello che manca e sarò sempre tutto quel che resta. Così, così, ogni notte. È la notte che ti scrivo, solo per dirti che sono ancora vivo. Copre e sovrasta ancora più
l'inumana tragedia descritta, con facce da governo imbrattate in giallo, seducenti e scorretti linguaggi che trovano montagne di parole ancora da spalare come sempre. Un inganno che farà notizia, tutta la catastrofe diventa affare per le ciarlatani di potere che ancora governano imbecilli che li votano. Cosa che non faccia pensare al disfacimento del genere umano che con pochi elementi continua a rubarci la vita. Sublime la poesia che rende.
immagini e parole, serviti di me, quando nemico è il tempo o l'assassino è al cuore e bruciano ferite di amanti e dittatori. Serviti di me, della vita e del dolore, dei ricordi ancora vivi, quando il corpo è sconfitto. Serviti di me, ma trova la tua poesia per colorare i sogni.
se solo t'avessi stretta le mani e urlerei il tuo nome se almeno ti avessi incontrata. Qual è l'impossibile percorso nell'incontrarti adesso, nel trasmettere così tanta vita, me, superato ogni malattia, pronto per concludere una strada colma di realtà, viste forse da pochi, da meno ancora notate. Quale e quanto strazio adesso nel rivedere ancora e ancora stragi e cenere, maledetta cenere, mentre quella libertà sognata, eppure tanto semplice, non arriva. Mi resta questa malattia di te, cocente, fulminante, inguaribile, che non ha rimedio risorse, solo un desiderio assurdo, ma consapevole, ammalati di me, che non vi è cura se non la mia costante, alle tue mani così prive di presenze, alla tua bocca, ai denti, alle tue guance che carezzo. Sai, non funziona nulla, e questo è un bene dell'allarmarti di me. Nessuna cura sarà possibile, nessun pronto soccorso resterà aperto e efficiente per noi. Ammalati di me, della mia stessa malattia. Tesore che scopro le musiche a forma di gambe, amo chi mi ferma per una sigaretta, ma detesto la carta che la limita, amo coloro che mentono per natura, quando la natura si ribella, detesto chi corregge, chi corteggia per le glorie, chi glorifica dopo aver pugnalato, e amo tutto, il sole quando appare, ma soprattutto amo, quando alla luna c'è il posto, e amo te, ricerca mai il punto. Voglia di fuggire altrove, la gioia, grazie.